però è bello che viene, vai! bello che viene, sì mi piace! a me pure piace questo suono del mio amico, vai! vuoi che ci faccio in traduzione? sì, fai! perché in traduzione ci faccio? no, sento in traduzione sento in traduzione il mio amico Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.